Io sono del sud, più sud che c'è, sprofondo sud, ma uomo del sud non c'è che più a sud, più in là del suo sud, un sud non trovi più sud del sud, non è un gioco di parole. Oggi non vi saluto, anzi vi saluto con un altro brano, no, lo stesso brano Amori Amori di ieri, con un'altra strofa però. Io ho un dettaglio visto e ti ho amato tanto, pari che mi facesti la magia, Crescisti come l'erba di lo campo, crescisti bella per amare a mia. Amori, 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 amori. E allora, la profaziata, questa si intitola Amore immenso. Il dubbio fra innamorati sulla quantità e qualità dell'amore fa soffrire. E c'è una ragazza che soffre perché non sa, vorrebbe sapere proprio il quantitativo di amore e anche la qualità dell'amore del suo innamorato. E glielo chiede. Tesoro mio, quanto mi ami, quanto, non so quantificarlo, tanto, tanto, ma tanto, quanto, me lo devi dire. Lo sai che il dubbio fa troppo soffrire? Quanto il debito pubblico hai presente? Oh caro, allora mi ami immensamente. Infatti, infatti il debito pubblico praticamente non si riesce ad abbassare mai. Però intanto l'innamorata è rimasta soddisfatta quanto il debito pubblico. Amare uno quanto il debito pubblico vuol dire che l'ama all'infinito proprio. Arrivederci, a domani. Grazie. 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 Grazie.